Altipiani Calisio. Dopo il turno di riposo i grigiorossi vogliono ripetere quanto messo in campo contro gli Ischia e vincere ancora. Per i padroni di casa è obbligatorio reagire dopo la debacle subita in settimana. Calavino Primiero. Le due formazioni sono uscite con una vittoria ciascuno dal turno infrasettimanale, con i rossoneri che hanno offerto anche un'ottima prestazione. I locali riusciranno ad agganciare il Primiero in classifica? Gli Ischia Invicta Duomo. Nello scontro più atteso di giornata si affrontano le due squadre in testa al campionato. Gli ospiti riusciranno a rimanere a punteggio pieno sul difficile campo dei gialloneri? Montevaccino Sopramonte. Due formazioni uscite con le ossa rotte dallo scorso turno non devono disunirsi in un momento così difficile. Le due difese non stanno dando certezze. Chi sfrutterà al meglio questo punto debole? Oltre a Fersina Tesino. Dopo una sconfitta di misura, gli ospiti vogliono riscattarsi contro una formazione ostica ancora imbattuta. I perginesi riusciranno a centrare la quarta vittoria stagionale in un match equilibrato? Roncegno Bolghera. Se i padroni di casa hanno vinto di misura, la Bolghera ha dilagato nel match di giovedì e vuole confermare quantomeno la vittoria. Vedremo quale delle due compagini avrà la giusta maturità per vincere ancora. Valsugana Audace. Se a livello di organico i biancoazzurri appaiono favoriti, i gialloverdi possono contare sul fattore campo spesso decisivo. Il Valsugana riuscirà a ottenere finalmente i 3 punti? Let's get this bass pumping.